buona vigilia del cavolo dai buona vigilia auguro a tutti una buona vigilia di natale buona vigilia di natale dillo un po' meglio devi scandire un po' meglio le parole buona vigilia di natale così non mi piace riprova buona vigilia di natale dillo bene buona vigilia vieni con un attimo ultima cosa ultimissima secondo te che ci sta dentro il regalo secondo te di il tuo pronostico domani quando lo apriamo vediamo se c'è indovinato che c'è sta secondo te una macchina di caffè no secondo te c'è sta una macchina di caffè chi te l'ha detto qui qualcuno ha cantato chi te l'ha detto ho detto così oppure se no di la seconda opportunità che c'è posta dillo un'ambassatrice per la pasta ma chi te l'ha detto che c'è posta su un bacchetto così ma è tanto grosso l'hai visto? eh beh io non lo so riannamolo a vedere da vicino aspetta ma è quello lì è quello lì che c'è posta che c'è posta ma che ne so io te l'ho detto quello che prendo che c'è posta che c'è posta l'ho detto